Ciao a tutti, io mi chiamo Lucas e oggi daremo sequenza allo studio del programma Vieni Seguimi. Studieremo Esodo dal capitolo 7 fino al capitolo 13 e vorrei condividere con voi una domanda che mi sta perseguitando, no, da quando ho iniziato a studiare questi capitoli. E la domanda è, com'è possibile, no, che una persona senta lo Spirito, eh, assista a miracoli, a segni straordinari, no? E decida, no? di indurire il proprio cuore. Decide di non dare ascolto allo Spirito Santo. Decide di non ascoltare il profeta. O perfino decide di crucificare, no, il Salvatore. E questa domanda mi sta perseguitando, no? E mi fa pensare, in qualche modo io faccio qualcosa di simile, o sto facendo qualcosa di simile oggi. Quando ricevo un'impressione dallo Spirito Santo e deliberatamente decido di non dare ascolto perché non è comodo per me fare quello, no? O quando nel mio giorno, durante la giornata, non ricevo un'impressione spirituale e decido di non ascoltare, di non seguire quello. Decido deliberatamente di dimenticare Dio, dimenticare quello che ho sentito. No? Come posso, e come sto facendo questo oggi, come posso diminuire la frequenza in cui faccio queste cose? E credo che la lezione di oggi, no, mi ha aiutato a capire, a come riconoscere la mano di Dio, a come usare l'espiazione di Gesù Cristo, anche in maniera non perfetta, no? Come posso migliorare giorno dopo giorno? E per non perdere tempo, no, vorrei iniziare già subito la lezione con voi e iniziamo già dal capitolo 7. Eccoci qua, capitolo 7, no? Fammi prendere qua le mie annotazioni e iniziamo. Qui, in questi capitoli, no, vediamo le piaghe di Egitto, il confronto tra Mosè e Faraone, la durezza di cuore del re, o del Faraone, no, meglio dicendo, e la prima Pasqua, okay? E infine la liberazione di Israele dalle schiavitù. Per fare un breve riassunto di quello che abbiamo già studiato, perdonatemi, Israele è nel pieno delle schiavitù, okay, della sofferenza. Mosè aveva appena confrontato il faraone e il faraone, per cattiveria, ha deciso di aumentare o difficoltare ancora di più il loro lavoro. Quindi, visto tutta la difficoltà che loro stanno affrontando in questo momento, Mosè si rivolge a Dio di nuovo e Dio risponde a Mosè. No? Quindi vorrei leggere insieme a voi alcune scritture per dare contesto, no? Per capire il perché Dio farà quello che leggeremo adesso. No? E nei capitoli da 7 al capitolo 11 leggiamo le piaghe, okay? Mandate sull'Egitto. L'acqua mutata in sangue, rane, zanzare, mosche, ulcere, grandine, tenebre e infine la morte dei primogeniti. No? A prima vista, qualcuno potrebbe leggere questi capitoli e pensare solo a giudizi divini, ma non lo sono. Okay? E vedremo e capiremo lo scopo indietro, no? A tutto questo. E vorrei leggere già qui i versetti 3 e 5 insieme a voi, no? E io indurirò il cuore di Faraone e moltiplicherò i miei segni e i miei prodigi nel paese di Egitto. Qui una breve spiegazione, no? Io indurirò il cuore di Faraone. Grazie al profeta Gioseph sappiamo che è stato il proprio Faraone che ha deciso di indurire il proprio cuore, no? Quindi nella traduzione del profeta Gioseph, nel libro di Esodo, del capitolo 7, versetto 3, dice chiaramente che è stato il Faraone che ha indurito il proprio cuore. Quindi vi invito
a leggere. Purtroppo in italiano ancora non c'è la possibilità di di cliccare e andare direttamente alla scrittura moderna, no? Quindi purtroppo che forse in un futuro prossimo avremo questo strumento, questo strumento, no, che ci aiuta e ci fa studiare in maniera più dinamica, no? Meglio dicendo. Quindi, poi il versetto 5, no, dice così, no? E gli egiziani sapranno che io sono l'Eterno, quando avrò esteso la mia mano sull'Egitto e avrò tratto di mezzo a loro i figli di Israele. E vedremo come, no, Dio fa questo, come stende la mano sull'Egitto. Quindi, abbiamo visto, ok? Quindi vorrei leggere un'altra scrittura insieme a voi. E qui, Esodo, nel capitolo 9, faremo avanti e indietro, no? Per comprendere meglio la lezione, no? Nel versetto 14 dice così, no? Perché questa volta manderò tutte le mie piaghe sul tuo cuore, sui tuoi servitori e sul tuo popolo, affinché tu conosca che non c'è nessuno simile a me su tutta la terra. Quindi le piaghe non erano solo punizioni, che erano anche rivelazioni. Dio stava manifestando chi Egli è. E questo è molto importante, perché molte volte noi stessi chiediamo al Signore di cambiare le nostre circostanze, mentre il Signore vuole anche cambiare la nostra comprensione di chi è Lui. Vuole che sappiamo che Egli è davvero l'Eterno, che Egli ha potere, che Egli ci può aiutare a uscire dalle tenebre, dalle difficoltà. No? Per Israele, vedere quelle piaghe, no? Significava capire una cosa essenziale, possiamo dire. No? La loro liberazione, no? Non sarebbe venuta dalla diplomazia, no? Diciamo così. Per esempio, Mosè che va dal faraone e dice: Faraone, io ti do 500 kg d'argento, d'oro, e tu fai andare via il popolo di Israele, no? Liberi il popolo di Israele. No, non sarebbe funzionato in questa maniera, no? La loro liberazione sarebbe venuta dal Signore, dal potere di Dio. E anche nella nostra vita, collegando a noi questo, no? Ci sono momenti in cui il Signore permette esperienze che ci insegnano che nessuno è simile a Lui. No? A volte la liberazione arriva dopo molte prove, molta difficoltà, molta tribolazione, ma ogni prova può diventare una testimonianza del suo potere per noi. Ogni difficoltà, quando la affrontiamo bene, riceveremo una testimonianza. Avremo visto la mano di Dio durante tutto il periodo di prova e di difficoltà. No? Vorrei tornare qui nel cuore di Faraone. No? Torniamo qui. E io indurerò il cuore di Faraone. E vediamo che è stato proprio Faraone che ha indurito, no? il suo cuore. No? E dal capitolo 7 fino al capitolo 11, piaga dopo piaga. E lì vede il potere di Dio. No? E a volte sembra che sta iniziando, no, a dare ascolto, a riconoscere, a volte promette di lasciare andare Israele, a volte riconosce persino, no, il peccato, ma poi sempre torna indietro, sempre. E qui, no, c'è una lezione per me molto importante, no? Che Dio, possiamo vedere la mano di Dio. Ci sono persone che vedono la mano di Dio, che hanno esperienze spirituali e tuttavia resistono. Decidono di non dare ascolto o di far finta di niente, che non hanno visto, che non hanno sentito, che non hanno ascoltato, niente. E rimangono ancora nelle loro condizioni.
Si può passare attraverso esperienze spirituali forti e poi tornare alla vecchia vita se il cuore non cambia davvero. Se non c'è un vero mutamento, un cambiamento di cuore, prima o poi torneremo alle vecchie abitudini. E per questo la descrizione del cuore di Faraone è così importante, no? Il suo cuore era indurito. E nonostante i segni straordinari, lui decideva sempre di tornare indietro con la sua parola, no? Con le sue azioni. Una volta, ogni tanto diceva, faccio andare via Israele, poi vediamo qui, no? Nel versetto 35, nel capitolo 9, no? Il cuore di Faraone si indurì e ele não lasciò andare i figli di Israele, come l'Eterno aveva detto per bocca di Mosè. La domanda che possiamo fare a noi stessi, no? È come io a volte dico, Signore, io abbandonerò questo peccato, abbandonerò questa abitudine, e poi 5 minuti dopo, 10 minuti dopo, 10 giorni, 30 giorni, un anno, torno a rifare quelle stesse cose, no? La risposta è semplice, non c'è stato un vero cambiamento di cuore. È duro di ascoltare questo, ma è la verità, mi dispiace. Se torniamo a commettere gli stessi errori, è perché non abbiamo avuto un cambiamento di cuore. Semplice, no? Vorrei leggere insieme a voi alcune scritture che ci suggerisce il manuale di Vieni Seguimi, no? Andiamo qui, biblioteca, scritture, come ho fatto insieme a voi, no? Il libro di Mormon. Andiamo qui, nel capitolo 2 di Nefi, nel capitolo 16. Qui, ok? Vediamo qui una storia molto bella, no? No, non è qui. Primo Nefi 1, 2, 16. Di nuovo, libro di Mormon, primo Nefi, capitolo 2, versetto 16. E dice così nel versetto 16, no? E avvenne che io, Nefi, essendo molto giovane e alto di statura, e avendo anche grande desiderio di conoscere i misteri di Dio, invocai pertanto il Signore, ed ecco, egli mi visitò e intenerì il mio cuore, così che credetti a tutte le parole che erano state dette dal mio padre. Pertanto non mi ribellai contro di lui come i miei fratelli. Credo che qui c'è una differenza, no? molto, molto grande tra Nefi e Lamuele, no? La prima cosa che fece Nefi aveva un desiderio, no? Dice qua, grande desiderio di conoscere i misteri di Dio. La seconda cosa che ha fatto, una preghiera, ha invocato Dio. E Dio intenerì il cuore di Nefi. Poi possiamo leggere anche un'altra scrittura, no? Sempre nel libro di Mormon, se andiamo qui a Mosia, nel capitolo 3, versetto 19, l'uomo naturale, no? Molto famoso a tutti. Qui. Poiché l'uomo naturale è nemico di Dio, è stato fin dalla caduta di Adamo e lo sarà per sempre in eterno, a meno che non ceda ai richiami dello Spirito Santo. E qui è molto importante questo, no? Cedere ai richiami dello Spirito Santo e si spogli dell'uomo naturale e sia santificato tramite l'espiazione di Cristo. E qui è quando avviene, no, il cambiamento di cuore. È quando ascoltiamo o cediamo ai richiami dello Spirito Santo, ci spogliamo dell'uomo naturale, quindi abbandoniamo le vesti del peccato, tutto quello che lo portiamo con noi. E
siamo santificati tramite la espiazione, facciamo uso della espiazione di Cristo, no? Perché ascoltare o cedere ai richiami, si spogliare dell'uomo naturale non vuol dire che non sbaglieremo. È per questo che serve la espiazione di Cristo. Per ogni volta in cui commettono qualcosa di sbagliato, faccio uso dell'espiazione e sono di nuovo santificato, perdonato e posso continuare il mio sentiero, no? Verso Cristo, verso Dio. Poi leggiamo qui e impariamo che dobbiamo avere alcune caratteristiche, lo dobbiamo sviluppare, no? Dobbiamo diventare come un fanciullo, sottomesso, mite, umile, paziente, pieno d'amore, disposto a sottomettersi a tutte le cose che il Signore ritiene conveniente infliggergli, proprio come un fanciullo si sottomette al suo padre. Quindi dobbiamo sottomettersi alla volontà di Dio, essendo umili, pazienti, pieno d'amore. Poi un'altra scrittura nel libro di Mormon che ci può aiutare a comprendere ancora di più questo, la possiamo trovare in Nauma, nel capitolo 24, versetti 7 e 8. 24, 7 e 8. Guarda, leggiamo qui. Ora, queste sono le parole che egli disse al popolo riguardo alla questione. Io ringrazio mio Dio, mio diletto popolo, che il nostro grande Dio ci abbia mandato nella sua bontà questi nostri fratelli, inefiti per predicare e per convincerci delle tradizioni dei nostri malvagi padri. Ed ecco, io ringrazio il mio grande Dio di averci dato una porzione del suo spirito per intenerire il nostro cuore, così che abbiamo avviato buone relazioni con questi fratelli inefiti. Dove? E qui vediamo che Dio può togliere l'odio e la ribellione del cuore quando diamo ascolto, quando siamo umili, quando abbiamo desiderio di conoscere i misteri di Dio, no? E più avanti in Alma, nel capitolo 62, possiamo leggere un altro versetto, no? Qui, Alma, capitolo 62. Qui, nel versetto 41, no? Ma ecco, a causa della lunghissima durata della guerra fra i Nefiti e i Lamaniti, molti si erano induriti. Quindi la difficoltà, le circostanze hanno portato loro a indurire il proprio cuore. No? Hanno deciso, no? Mentre affrontavano le difficoltà, di indurire il cuore. A causa della lunghissima durata lunghissima della guerra, e molti si erano inteneriti a motivo delle loro afflizioni. Possiamo vedere qua, no? Mentre alcuni decidono di indurire il proprio cuore, altri di intenerire a motivo delle loro afflizioni, tanto che si umiliarono dinanzi a Dio, proprio in profonda umiltà. E si umiliarono dinanzi a Dio. No? Scopriamo che le stesse prove possono produrre risultati diversi. Alcuni si induriscono, altri si inteneriscono. È semplice, no? E questa è una domanda che possiamo fare per noi oggi, no? Che cosa sta producendo? Che cosa stanno producendo le nostre prove? In me, no? Per esempio, le prove che sto avendo mi stanno intenerendo il cuore o facendo che il mio cuore diventi come il cuore di Faraone? O più fede o più amarezza? Sai? Più umiltà o più resistenza? Più disponibilità ad ascoltare Dio o divento ogni giorno che passa più chiuso, meno sensibile allo spirito? A volte pensiamo che il contrario di un cuore duro sia un cuore emotivo, ma nelle scritture non è così, no? Un cuore tenero non è semplicemente un cuore sensibile, è un cuore obbediente, è un cuore pronto
a cambiare. Perciò, studiando Faraone, non dobbiamo soltanto dire che uomo terribile, dobbiamo chiederci, no? Ci sono ambiti in cui sto resistendo al Signore? C'è qualche comando, c'è qualche comandamento che sto rimandando da vivere? C'è qualche richiamo, c'è qualche invito dallo Spirito Santo che sto minimizzando, sai? C'è qualche peccato nella mia vita che sto procrastinando il pentimento? Queste sono le domande che dobbiamo fare mentre leggiamo queste scritture, quando leggiamo Esodo. Studiamo la storia delle piaghe, della liberazione. Non sono soltanto racconti storici, sono insegnamenti attuali, esempi che possiamo prendere, che possiamo riprodurre. Ovviamente ci sono circostanze storiche, abbiamo profeti moderni, ma le storie servono a questo, per insegnare. E c'è molto insegnamento nell'Antico Testamento. Se non lo fosse, no, la Chiesa non avrebbe creato un programma chiamato Vieni Seguimi dell'Antico Testamento e non avrebbe preparato un manuale così bello, pieno di insegnamenti, di domande, per noi, perché potessimo imparare da questi racconti storici. Vorrei concludere questo, no? E riassumere, torniamo qui, in Esodo, no? Libro di Mormon, terminiamo qua, Esodo, andiamo qui al capitolo 11. Vorrei riassumere insieme a voi che Esodo, dal capitolo 7 fino al capitolo 11, no? Possiamo imparare e possiamo vedere un Dio che vuole intenerire il nostro cuore, i nostri cuori, no? Ma tocca a noi essere disposti come Nefi a conoscere i misteri di Dio, a pregare, a invocare il suo nome. Possiamo essere come i Lamaniti, riconoscere la mano di Dio. Abbiamo tantissimi esempi nelle scritture. Dobbiamo solo leggere e imparare da essi. Ora arriviamo al cuore della lezione, ok? Arriviamo al capitolo 12 di Esodo. E qui ci sono molte scritture, no? E iniziamo a vedere i simboli di Cristo qui. L'Eterno parlò a Mosè e ad Aarone nel paese d'Egitto dicendo, no? Questo mese sarà per voi il primo dei mesi, sarà per voi il primo dei mesi dell'anno. Qui, quindi, no? È un insegnamento a loro, tanto che gli ebrei seguono finora, no? Come se il mese di aprile o il mese dove inizia la Pasqua, come fosse il primo giorno, il primo mese dell'anno loro, no? Poi ho parlato in maniera più specifica nel video della Pasqua, spiegato le due celebrazioni che hanno dato vita alla Pasqua cristiana, no? Quindi il giorno dell'espiazione, lo Yom Kippur, e la Pasqua ebraica. Uno il giorno dell'espiazione, dove l'agnello viene sacrificato, e poi la Pasqua ebraica. Quindi potete guardare i video di Pasqua se volete approfondire questo, no? Quindi leggiamo qui nel versetto 5: il vostro agnello sia senza difetto, maschio dell'anno. Potrete prendere un agnello o un capretto. Leggiamo qui, no? E questo versetto richiama direttamente al Salvatore, Gesù Cristo. Gesù Cristo è il nostro agnello senza difetto.
Giovanni Battista dichiarò, no? Ecco l'agnello di Dio. E Pietro parla del sangue di Cristo come di quello agnello senza difetti, senza macchia. No? Gesù è l'unico sacrificio perfetto. Noi non possiamo salvarci da soli, è ovvio questo, no? Non possiamo liberarci con le nostre forze, abbiamo bisogno dell'agnello. E vorrei leggere qui, se mi vuoi, altri simboli, no, di Cristo e che ci insegnano a comprendere ancora di più l'espiazione. No? Qui l'agnello viene sacrificato, no? E si prende del sangue di esso e si mette sui due stipiti e sull'architrave della porta delle case dove lo si mangerà, no? E se ne mangi la carne in quella notte. Si mangi arrostita al fuoco, con pane senza lievito e con delle erbe amare. Qui c'è una lezione molto profonda, è molto bella questa la lezione. No? Il sangue doveva essere posto sugli stipiti, no? della porta. No? E non bastava soltanto che l'agnello fosse ucciso. No? Il sangue doveva essere applicato. E qui non basta soltanto avere l'espiazione di Cristo, dobbiamo applicarla nella nostra vita. È la prima lezione. Allo stesso modo, l'espiazione deve essere accolta nella nostra vita. Come? Possiamo pensare, no? Fede, pentimento, battesimo, dono dello Spirito Santo, onorare le nostre alleanze e perseverare fino alla fine. No? La redenzione di Cristo, l'espiazione di Cristo è universale nel suo potere, no? Ma personale nella sua applicazione. Quindi è come se fosse un banchetto, no? Lì, aperto, disponibile a tutti, ma nessuno mi sta lì per servire il banchetto, no? Io devo andare e prendere da mangiare. Possiamo usare questo esempio. Poi ci sono altri simboli qui. No? La carne deve essere arrostita al fuoco, il pane senza lievito e con delle erbe amare. Vorrei iniziare qui con le erbe amare. No? Le erbe amare ricordavano l'amarezza della schiavitù. Questo ci insegna che il peccato è amaro, anche quando all'inizio sembra attraente. La schiavitù spirituale è reale. Il Signore non vuole solo perdonarci, no? Non vuole che siamo lì sempre a chiedere perdoni. È come se, per esempio, io mi sveglio oggi, faccio qualcosa di sbagliato, la sera mi pento, chiedo perdono, domani mattina vengo perdonato, poi ripeto gli stessi errori, no? Dio vuole liberarci no, da questa spirale o cerchio, qualsiasi cosa potete chiamarlo, no? Infinito, che ci porta a ripetere eternamente gli stessi sbagli. No? Dio vuole interrompere questo, vuole che piano piano smettiamo di praticare le cose, che piano piano ci avvenga un mutamento, un cambiamento di cuore. Poi c'è un altro simbolo qui che è il pane senza lievito. E questo qui è grazie alla lezione di istituto che ho fatto la settimana scorsa. Ho imparato che il pane senza lievito richiama purezza, no? Semplicità, fretta. E non c'era tempo da perdere qui. Quando il Signore apre la via della liberazione, bisogna essere pronti a partire. E qui nel versetto 11, no? E dice così, no? E mangiatela in questa maniera, con i vostri fianchi cinti, con i vostri calzari ai piedi, con il vostro bastone in mano, e mangiatelo in fretta, è la Pasqua dell'Eterno. La fede in Cristo non è passiva, no? È disponibilità ad agire.
essere pronto a lasciare l'Egitto spirituale. A volte vogliamo essere salvati senza lasciare o senza abbandonare ciò che ci rende davvero schiavi, no? Ma la Pasqua insegna che la liberazione richiede fiducia in Dio, richiede obbedienza, movimento. La 10ª piaga arriva e è quella che porta via i primogeniti, no? In Esodo, principalmente nel capitolo 12, vediamo che chi ha preso del sangue, ha applicato il sangue, era disposto e preparato è stato liberato dalla schiavitù. Il popolo che ha dato ascolto è stato salvato tramite l'agnello Gesù Cristo. L'Egitto, nelle scritture, rappresenta non solo un luogo, no? Ma c'è un simbolismo indietro. Israele era schiavo in Egitto, no? Ma l'Egitto era schiavo nel peccato. Noi possiamo diventare schiavi del peccato, dell'orgoglio, del risentimento, della paura, della dipendenza mondana, no? O persino del semplice fatto di dimenticare Dio. E ecco perché è molto attuale questa storia. Ci sono simboli e insegnamenti per noi oggi. Non dobbiamo, ovvero dobbiamo abbandonare il nostro Egitto, no? Personale, dobbiamo abbandonare le circostanze che ci rendono schiavi, le abitudini che ci rendono schiavi. La liberazione non arriva copiando, no, il mondo con diplomazia, con Mosè che compra la liberazione, no, arriva tramite il potere di Dio, il sangue dell'agnello. Il Signore chiama il suo popolo a uscire. E la domanda per noi è: da che cosa devo uscire? Che cosa il Signore mi sta chiedendo di abbandonare? Quale Egitto spirituale devo abbandonare? Devo lasciare indietro alle spalle? E ci sono tanti insegnamenti che potrei parlare qui per 3-4 ore insieme a voi, ma non voglio prolungare tanto il video, no? Dopo la liberazione, il Signore comandò a Israele di ricordare ogni anno ciò che era accaduto, ok? Perché la memoria spirituale è essenziale per la fede. Quando dimentichiamo ciò che il Signore ha fatto per noi, diventiamo vulnerabili, possiamo dire così, ok? La Pasqua aiuta Israele a ricordare la liberazione dall'Egitto. Per noi oggi una delle ordinanze più sacre è la riunione sacramentale. C'è molto simbolismo, no? Con la Pasqua, con il sacrificio espiatorio di Cristo, perché ci ricorda del suo sangue, del suo corpo, affinché possiamo avere sempre con noi il suo spirito, di ricordarsi sempre di lui, quello che dice la preghiera sacramentale. Possiamo leggere in Moroni, nel capitolo 4, nel capitolo 5, in Dottrina e Alleanze, o un invito che vi faccio durante la riunione sacramentale questa domenica.
fate attenzione alle parole che dicono i sacerdoti. Fate molta attenzione. Ricordate di Cristo, del suo sacrificio. Questi capitoli, no, ci lasciano alcuni insegnamenti, ok? Ho preso 3 principali, ok? Per riassumere. Il primo è non indurire il cuore, il secondo è ricordare sempre di Lui e poi guardare Gesù Cristo come il vero agnello pasquale. Gesù Cristo è il nostro Salvatore e Redentore. Lui ci ama. È disposto a sempre ad aiutarci, sempre. Vorrei condividere con voi la mia testimonianza e questo video nel sacro nome di Gesù Cristo. Amen.